Allora erano suoni di pace e di lavoro, suoni di pietra su pietra, fino alle volte oscure dei nuraghi, suoni di corni, suoni di greggi al pascolo di tutti, suoni di zanne di cinghiali, ululi di volpi e canti di uccelli, di falchi e di acque chiare, suoni di carri ed aratri, suoni di libertà sulla terra di tutti. Poi vennero i suoni dei potenti, suoni di guerra e di gole recise, suoni di schiavitù, suoni di forche e di prigioni, suoni di fame e di vendetta. Erano suoni orribili come sentenze di morte, e la morte correva di villaggio in villaggio, negli ulivi e nell'aria, rotolava sulle teste dei bambini scannati come agnelli, penetrava nella rassegnazione dei vecchi macellati. Poi, nuovamente, suoni di pietra su pietra, per chiudere le tanche dei padroni, e le tanche portarono la ricchezza a pochi e la fame e la miseria a molti. Poi suoni di seghe e di scuri nei boschi lapidati, e suoni di fiamme e di incendio, di fumo e di carbone, e sulle zanne dei cinghiali, sulle ali degli uccelli e sugli artigli dei falchi i suoni divennero rossi di sangue e scudi d'oro per nuovi padroni. Altri suoni si precipitarono nel ventre della terra, suoni di piccone, suoni di unghie spaccate, suoni di schiene spezzate, e il ventre della terra partorì ricchezza e silicosi. La ricchezza partì sui bastimenti verso terre straniere, la silicosi si nutrì dei cuori dei minatori e creò nuovi suoni, suoni di infermi, suoni di TBC, suoni di morte giovane, suoni di morte quotidiana. Oggi i suoni hanno rombi di yachts sulle coste dorate dell'Aga Khan, hanno colore di catrame sulle spiagge dei sardi e sapore di fumo macilento sopra le ciminiere, e rantoli di pesci moribondi in riva ai fiumi. E già nelle campagne scheletrite batte il tamburo, il piede amaro del silenzio.